Giancarlo De Cataldo, ospite per il quinto appuntamento di Fermo sui libri. Giancarlo De Cataldo è scrittore e magistrato. Volevo chiederle come si coniugano queste due professioni e come si influenzano, se si influenzano l'una con l'altra. Ma si coniugano benissimo perché è una questione, di organizzazione del tempo e anche per me, per quanto riguarda la scrittura, di necessità, quindi non potrei farne a meno. E le influenze, sicuramente lo scrittore non influenza il magistrato, per fortuna ovviamente, anche dei cittadini. Il magistrato vede casi, sta in tribunale, scruta volti. Il tribunale è uno dei luoghi in cui l'animo umano viene messo a nudo e tu ne puoi studiare le reazioni più significative, quindi è una palestra straordinaria di conoscenza. Non a caso il fil rouge della rassegna alla quale stasera è stato ospite è Politeia, cittadinanza. Ci vuole dire qual è la sua idea di cittadinanza? Io ho fatto un po' un excursus della mia storia per arrivare poi a una conclusione che il bene comune al quale tutti tendiamo dovrebbe essere quello di un'esistenza ordinata, gestita nel modo migliore possibile, anteponendo l'interesse della collettività agli interessi propri personali, insomma il generale al particolare, si sarebbe detto in altri tempi. Fermo sui libri giunge questa sera al quinto appuntamento. Ci vuole ricordare qual è il fil rouge della rassegna e perché la scelta di Giancarlo De Cataldo come ospite? Il fil rouge è Politeia. La traduzione in italiano non rende il significato articolato e complesso della parola greca. Sicuramente il cittadino partecipa della Politeia, che significa regime politico, significa anche cittadinanza, significa quindi anche partecipazione, significa anche esclusione, perlomeno in Grecia, delle donne, degli stranieri e degli schiavi dalla cittadinanza. Mi fa piacere ricordarlo anche perché quando parliamo di politeia, di istituzioni democratiche, il contributo delle donne è stato sempre forte, ma il più delle volte è scivolato, il ricordo del loro contributo è scivolato fra le pieghe della storia. Giancarlo Di Cataldo è sicuramente una guida autorevole per la definizione di bene comune. Che cos'è il bene comune? Che cos'è il patto sociale? Cosa significa partecipazione? La politica è diventata un affare per pochi adepti o è ancora possibilità del cittadino di dare un proprio contributo? Abbiamo affrontato praticamente tutti questi argomenti con un uomo, un cittadino, uno scrittore, un giudice che si sente furiosamente italiano ed è orgoglioso d'esserlo. I prossimi appuntamenti della rassegna? Il prossimo appuntamento sarà il 10 di giugno alle ore 21:15, sempre in Sala Ritratti, con Lucia Tancredi e il suo ultimo libro sull'8. Vi aspettiamo numerosissimi. Grazie.